sento noia, pane, noia, sento pane, sento noia. Ma che venga il punto a parmi, che sia voi volosi ingarmi, ma non voglio mi fidare, ma non voglio mi fidare. Siete voi? Sono io. Filo, oh Marco! Che bestia! E non sai dire Marlo? E il vecchio Severico? È morto! O mortalmente io l'ho ferito! Bravo! Due azioni eroiche! Condanna violentata e al padre una stoccata! Ehi!
se l'ho detto ancora che non vuol rimostranze. Seguimi e taci, andiamo. Sì, signore. Stimolarmi conviene, perché ho timore. Disgrazia crudele, ho perso fato. Misero mio cuore.
ritorna a palpitar. E il misero mio cuore ritorna a palpitar, a palpitar. Commendatore, poti donanna, la libertà ti lascio di potermi ora dire quello che vuoi. Quando dunque così, veniamo a noi. Sapete voi che io son scandalizzato della vita che fate? Come? Qual vita faccio? Buona, ma se non più, con giuramenti, con inganni e con cavale, seppur quanto potete, cercando tutti di qualche conquista, mi par che sia una vita alquanto trista. E poi, qui, discorrendola, il burlarsi come voi d'ogni legge, oh signor caro. Basta! Basta così, mastro somaro. Sai tu perché venuto son fuori delle porte? Per non andare a letto e per farmi crepar dal patimento. Come sei tu, poltrone? Tieni, tieni una doppia per il sonno che perdi. Questo po' di cordiale mi corrobora il cuore. Ebbene, sentiamo perché siete là qui. Perché invadito son di donna Chimena. Ella sen venne ieri qui al suo casino per poterne aver qualche colloquio con maggior libertà. Prudentemente. Ma vedi una signora che smonta di carrozza. Dunque, prima di cui giunga, entriamo nel casino per non esser veduti. Poi tu, voglio qui in disparte osservare anziché sia. Vieni e mettiamoci qui fuor della via.
confesso che tutt'altro qui adesso aspettava che voi. Ed io tutt'altro aspettavo d'aver chiudere di me. Fino a questo momento non fu il sospetto, ma la vostra sorpresa mi ad un tratto. Tu non mi lascia dubitare del fatto. Donna Elvira, scusatemi, ma voi foste una pazza a fare il viaggio con un così magnifico equipaggio. A proposito, è questo quel che mi rispondete? Ah, ben trovato! Fate che io senta il me in quel motivo che da Burgo spariste, abbandonandomi tacito a precipizio dopo la data predisposta a Tizio. Oh, quanto a questo voi, qui Pasquariello. Pasquariello! Oh? Ti dirà la ragione. Io? Sì, tu, diglila, diglila. Ma ti dico che gliela dici. Io perdon vi chiedo se è un premuroso affar con mio tormento. Vuol che io debbo lasciarvi in tal momento. E mi lascia così. Parla tu. Dimmi la cagione col punto del suo abbandono e pensa bene che disperata io sono. Per me, sentite, vi dirò, siccome il mio padrone, se avesse ancora 100 spose e 100, sazio non ne saria, né mai contento. Se voi volete avermi in vista, ecco signora mia, questa è la lista. Sono non so quanti, e l'Italia e l'Alemagna me lo scrivono.
non si parli, dolcezza del mio cuore. Io vostro sposo, notando fra i contenti, sarò il più fortunato fra i viventi. Oh, quanto sono dolci queste vostre espressioni! Ma quando seguiranno gli sponsali fra noi? Quando? Ricordatevi bene il vostro giuramento. Rammentate che sono morcellosa, che voi siete mio sposo e che non soffro nemmeno per civiltà che un'altra donna voi toccaste la mano, nemmeno col mondo. Non temete, mio ben, che d'ora in poi ogni altra donna io fuggirò per voi. Oh,
signor caro, a meschiarvi con noi e da pigliar per mano le nostre femmine. È un gentiluomo, vedi? Dunque lascialo fare. Come? Lascialo fare? Io non intendo. Cosa c'è? Cosa c'è? C'è Don Maiorius. Quest'altro cavaliere viene con la nostra sposa a fargli impertinente. Non c'è male, non c'è male per niente. Quel cavaliere là. Quel. E qua, io. Questo si prende così per un'ora e Che fate? Diavol che sei forti! Vi insegnerò, ser cavaliere selvatico, a far l'impertinente con le belle ragazze. Ma se... Zitto! Le belle s'accarezzano gentilmente così. Quanto mai siete preziosa e venerina, e delicata e morbida manina. E dico io. Che dici? Dico, colpa di bacco, che vuol fare di petto. Viaggio, non riscaldarti. Non ti vuol riscaldarmi? Animo, parti! Come? Cospetto, fammi una spinta. Va via. Come? Uno schiaffo? Va via. Come? Anche un altro? Il corpo sangue? Taci e va via. Viaggio, abbi pazienza. A me schiaffi sul mio viso, a me fare un tagliaffronto, a me fare un tagliaffronto. Ma gli schiaffi non li conto, non li conto, non li conto. Thank you.
ad incomodarmi di dirmi niente affatto, e capisco per aria e me la batto. Ma che stai fresca, ti dico, statene qui da presso. In due soli restati, eccoci adesso. Ma signor! Ah, mia cara, e voi con quegli occhietti così belli, con quei bocchi di rose, questa sì cara mano, darete un villano. No, mia dolcezza, no! Voi meritate un assai miglior stato, e di voi già mi sento innamorato. Ah, signor, mi dà gusto quello che voi mi dite, ed io vorrei che quello che mi dite fosse vero, ma sempre mi fu detto che voi altri signori per lo più siete falsi e ingannatori. Oh, io non son di quelli, il ciel ben guardi. Son di voi innamorato, e posso ben giurarvi che mio solo disegno è lo sposarvi. Voi? Ma giurate? Sì, ve lo giuro per il cielo mio bene. Comincio a credere a quello che mi dite, ed a questo momento innamoro io di voi e sento. Thank you.
penso ad ogni modo che lasciar questa bestia è necessario, a costo ancor di perdere il salario. Sento a fare un gran strepito per il commendator che fu ammazzato, e se il diavolo fa, servo obbligato. Pasqualino, m'ascolta, è sincero mi parla, anzi non vedi come voglio impegnarti a parlare schiettamente. Due doppie, e chi cospetto non avrebbe con voi da parlar schietto? Innamorata io sono del tuo patrone e giuro di sposarmi, ma di lui tante cose a dirvi che sento, e da due ore in qua tutto m'avendo. Per esempio, di lui vi avranno detto che è un discolo, un briccone, un prepotente, un cane! Uivò! Non date retta a niente, il mio padrone è un vero galantuomo, uno che ha tutti i numeri. Oh, e se a me non credete, ecco appunto, domandatelo a lui. Costui che dice? E che ho da dire, io faccio giustizia al vostro merito. Ma tante male lingue. E che, mia cara, forse talon? No, no, sposo adorato, nel vostro cuore non ho mai dubitato. Signore mio, una parola! Oh, donna Elvia! Vi trovo entrato, al fin! Zitto, tacete, adorata mia sposa, e quella dama una che mi importuna, e godo appunto della vostra venuta. Don Giovanni, chi avete voi con quella? È una bisbettica che mi viene a seccar. Entrate in casa, che tosto son da voi. Vado per compiacervi, ma badate che ho visto non guardando alla finestra. Vedo il turbine in aria e piano piano, prudentissimamente, mi allontano. Che credere stavone nel finocchiarmi, ingradevo sposo? No, tremate di me. No, che voi siete in errore, mio ben. Statevi cheta, che famo che valoro, e che col rito io domani sarò vostro marito. Con vostra previsione, e che parlate voi, signor, con quello di essere marito? Anima mia, quella dama è una pazza, e nella sua pazzia si raffigura di essere mia sposa. Favorite! E poi se credete con quella contadina? Quella meschina è una povera matta che si è cacciata in testa che io la sposi. Ma vi prego, è gelosa sin che io parli con voi. Diane, vadate, se vi volete divertire un poco con lei parlate, io intanto piendo affetto. Sposa mio ben, a casa mia v'aspetto. Se volete un po' ridere parlatene di me. Addio sposina. I sponsali farem doman mattina. Oh,
Fucina del ciel, lina soprana. Io non so, detto sia con vostra permissione, se dirmelo lasciate. Quel diavolo di uomo, signor, voi siate. E perché? Non parliamo dell'amorosa imprese che già son. Bagatelle. Oh, bagatelle, sicurissimamente. E che? Parliamo. Zitto. Aspettate. Piano. Che bello. Non vi basta che l'abbiate ammazzato, che vi viene anche voglia di andar vedere la sua sepoltura. Ma questo non è un far contro natura. Che stolido, che sciocco. Che male c'è se vengo a veder per di corto? Come sta ben di casa ora che è morto? Ecco, ecco! Oh, cospetto! Ora vedrete! Tanti ma tanti ricchi per vivere nobilmente guardan perfino un soldo e poi non guardano di spendere a migliaia di ducati per star con nobiltà dopo crepati. Bravo, qui dice bene, ma vediamo quell'iscrizione maiuscola. Di colui che mi trasse a morteria, dal ciel qui aspetto la vendetta mia. Ah, vecchio stolto, e ancor di più stolto quel che la fece incidere, la vendetta dal ciel mi vien da ridere. Oh, signor, che mai dite? Osservate. Osservate che la statua par proprio che vi guardi con due occhi di fuoco al naturale. Che animale! Ma va a dire alla statua che della sua minaccia io non mi offendo, anzi rido. E perché veda che io rido di questo a bocca piena, metto l'invita questa sera a cena. Chi? Il commendatore. E via! Invitalo, ti dico, animo presto! Ora vedete, che capriccio è questo! Questa sera vi invita il mio padrone, se avete permissione, se avete permissione, di muoverti di qua. Ehi, ehi! Va via,
sì, no, sì, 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 sì. Sorpresa mena, meco così restar potrete a cena. No, Don Giovanni, mi vedete un altro Don Elvira dallo primo diverso. Povera donna, dite, a me dei vostri perverditi costumi tutto è noto e confesso. Oh, che perfino, ogni un voi lucesore siete creduto del momento. Vostri falli scosse il mio cuore e del mio errore pentito e non reterò e obo passar la vita. Oh, vera donna! Avanti! Ah, in ricompensa di tanto amor che vi pare a voi, non chiedo il vostro pentimento, non per me, ma per voi, penso che vogliate a demandar la vita. Povera donna, proseguite. Ho detto quello che vi volevo. Ebben, fa tardi, oh cara donna Elvira, e perciò anch'io vi prego, vi scongiuro per quell'amor che per me aveste un giorno e per quel che il cor vostro più muovere potria di alloggiar questa notte in casa mia. No, Don Giovanni, no, e vado, oh, se voi stesso amate, a voi soltanto. Thank you.
sei tu Pasquariello e la sua voce languida e quegli occhi piangenti. Presto, presto, alla cena! Sì, signor! Sì, signore! Che cos'hai? Tu mi sembri che abbia una guancia gonfia da quando in qua. Che cos'hai? Niente, signore. T'è venuto un tumore. Lascia che io sento. È un tumore sicuro. E tagliarlo convien perché maturo. Patriccone che sei! In verità, signore, che io soltanto volea sentire un poco se troppo sal ci aveva posto il fuoco. Bene, bene, ora via vedo meschino che tu hai molta fame e dopo cena io ho bisogno di te. Siedi pertanto e mecco mangia qui. Dite davvero? Siedi e mangia. Ubbidisco al dolce impero. Ehi, lanterna, posata il tovagliolo. Con il favor sovrano solo costui, perché gli fai mezzano? Olà! Finché si mangia, voglio che il mio concerto di strumenti sentirsi faccia. Bravo, ottimamente, mangeremo così, più allegramente. Abbiamo trovato che la migliore, abbiamo trovato.
son piene di talento, di bellezza e d'onestà. Che son piene di talento, di bellezza e d'onestà. Solo mala spoglia, fate guarda.
sagrada. Pasquariello, fate avanti, che si suoni, che si ricordi, io fremanti, divertir, per poter ascolta tu.